Candy e poesia Ah, non lo dite a nessuno, ma ho già incominciato a girare il secondo Mi raccomando, è un segreto Dunque, vi dicevo del mio primo film Ci sono tutti i vecchi amici che avete già conosciuto alla tv La dolce Mispone, Suor Maria, Tom La piccola Enne Stire Arci E naturalmente il principe della collina Il mio adorato Enne E poi c'è anche l'imprevedibile Teres Al quale non sono ancora riuscita a far perdere l'abitudine di chiamarmi tutte le antigeni È tremendo quel ragazzo Ma mi piace tanto Ah, un discorso a parte meritano Iris e Neil Ve li ricordate quei due antipatici che mi facevano un sacco di dispetti Alcuni dei quali veramente cattivi Beh, io non li volevo nel mio film Avevo minacciato di non farlo più Di stracciare il contratto se quei due avessero lavorato nuovamente insieme a me Ma alla fine ho dovuto cedere Sì Nel film purtroppo ci sono anche loro Ma io non mi preoccupo So come difendermi Non perdo mai né il mio coraggio né la mia allegria Ah, già, è vero Mi ero dimenticata di Clee Allora, bambini Venite tutti a trovarmi al cinema Passeremo insieme un paio d'ore divertente Mi raccomando A presto Non mancate Non mancate Non mancate Non mancate Non mancate Il mura